Adesso possiamo andare avanti con, abbiamo, diciamo così, dopo Dio c'è Gesù e che a voi Gesù. Buonasera, buonasera, bello il pezzo di più, mi è piaciuto molto perché mi ha ricordato i processi, però non mi ricordo, è quello che c'è la collezione però con la donna, la mamma sposata, il caso Milch, il caso Milch. Buonasera, buonasera, allora io apporto un leggio perché sono un poeta, sono un poeta che scrive poesie particolari, un po' così strane, io scrivo delle poesie monovocaliche, uno dice cos'è la poesia monovocalica? Molto semplice, una poesia dove tutte le parole contengono una sola vocale, sempre la stessa, ad esempio se dovesse dire una frase monovocalica in A direi Anna va al bar. Bene, avete capito? Ma avevamo detto di spostare le sagome e far entrare il pubblico ma qua il servizio non funziona. Nel pubblico non c'è stessere, non c'è, non c'è, ma comunque siccome non avete capito io parto lo stesso e prevediamo. La prima è dedicata a quella signora in luce, direi, secondo me è la signora in luce, è la poesia monovocalica con la E e si intitola Che belle tette. Che belle tette, sfere perfette, gemme tenere, perle eccelse, stelle, itere e leggere, che belle menne, né tedesche né greche. Né berberi né ebrei, venite. Che pere, presenze belle rette, sebbene, fermi, strette e represse. Che mele, vere, snelle, digne, zeppe e scelte recentemente. Che benessere vederle, sempre le stesse, dense, pregne e leggermente fresche. E screscenze estese, terze, seste, e bello spesso, che bel vedere, bel vetremende. Serve il plebe, segrete e senze sufficientesche. Nel presente pesche terreni nell'etere, mentre nell'eda bellezze eterne. Perché benedette, che presepe, prenderle grezze e tenerle per sé. Reggerle, spremerle, vederle crescere brevemente, vederle emergere nel greggio. Premere per renderle esperte, per averso, severe e per vederle splendere. Che feste. Sembrerebbe che c'è gente pervene, credente, fedele, che se le vede sente febbre, sente le vene fredde, sente herpes e stress. Ebbene, sente l'es che emerge, mentre precede perenne le lente, pene e streme. E l'es che deve gemere, e per spegnere, sente fremente. Ed esce herpes, vede ergere il serpente. E sente che deve celermente spegnere. Sente che deve emettere certe creme. Sente che deve scegliere del seme. Ebbene, seghe. Grazie. Grazie. Allora, se dovessimo rimanere in tema, dovremmo dire preghete, preghete, preghete. Allora, abbiamo capito anche il senso dell'illuminazione, signora, non ce ne voglia, è stato un caso. Ora, signori, io adesso vorrei fare una piccola inchiesta. Prima, qua, c'è stato su questo palco, giusto, un poeta. C'è qualche poeta, qualche scrittore. Cazzo, bravo. Per alzata di mano a qualcuno. Ah, ce n'è uno. Ah, ce n'è uno. Oh, benissimo. È un poeta in erba, mamma. In erba, benissimo. Mi serve un appoggio perché il poeta ha qualcos'altro da dirvi. E quindi mi servirebbe un appoggio morale, quindi un grossissimo applauso. Se riesci anche tu da solo a fare un applauso, no? Allora chiediamo a tutto il pubblico. Signore e signori, Gavide Gesù! Allora, niente, allora voi sapete cosa aspettarvi. E non è utile che io dica altro se non dire gruzzo, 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 gruzzo. Vi chiedo un piccolo aiuto. Adesso vi faccio la poesia con la U e appena dico il titolo voi mi chiedete dove è ambientata questa storia. Facciamo una prova. Dursub. Burund. Sud Burund. Dursub. Su un surb. Su un surb. Su un bus blu. Du sub. Un surb. Zulu. Un surb. Guru. Sub zulu. Brut. Rud. Kubo. Smonte. Rub. Lububr. Sub zulu. Un surb. Brusca. Truc. Un bu. Un bu. Sub zulu, sub goro, pur, un fust, scuro, brun, lung, bust d'oro, un scultur, un ulc. Sub zulu, sub zulu, null, null, u, sub bube null. Sub goro, su un tutu. Sub zulu, sub zulu, furba, rub, furta, truf, truf, bluf, dunkel, dunkel. Sub zulu, un lunge, lunge, un muc, frut, uva, prunja, dzuka, kruda, zulu, rupa. Tut un kumo, lagust, cous, cous, humus, bungur, kruska, suga, wurstle, tuk. Un sumpus, un sumpus, un lunge, unt, unt, bur, strutt, sunge, un bux. Sub zulu, sub zulu, brun, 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 rum, punch, brut, spuz, unt, un spun, un spun. Sub goro, sub goro, sub goro, sub goro, un narud. Sub goro, su sol, scusa, sub zulu, sub zulu, urla. Sub goro, sub goro, sub goro, sub goro, stuf, spuf, tu, stuf. Sub goro, sub goro, po, un ponia, su sol zulu, un punta, sub goro. Sub goro, sub goro, una zuf. Sub zulu, frust, sub goro, sub goro, su sol zulu. Sub goro, spru, sarum, su sol zulu. Sub goro, un sussult. Un lupa, un lupa, un lupa. Un lupa, un lupa. Sub goro, un bruk, punge, un cucur. Un punch, punge, un muc. Un muc. Un struts, un muc. Un mul. Spurks, un gul. Un mur. Un mur. Vero per caso. Sub goro, bravide! Grande bandi! Per favore, un applauso alla nostra grande presentatrice. È stata tutta un ciclo in merda. Sicuramente sarà meglio di noi. Allora, vi presento io, signori e signori... Junior! Grazie a tutti! Grazie a tutti!